Nelle pubblicità Nuovi saccottini pucciosini Da oggi tre forme diverse per esaltare tre diversi ripieni Per un morbido risveglio Saccottini pucciosini Per la gioia dei bambini Vuote Ti lamenti sempre Ho capito allora accettiamo tutto Perché se no io mi lamento sempre Se nella pubblicità c'è scritto che sono piene di ripieno E poi non c'è niente No vabbè un po' ce l'è dai Nelle pubblicità Patatone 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 Ehi patatone Ponsis Se non ti lecchi le dita godi solo a metà Che schifo Ale ma te le sei lavate le mani Ti devo ricordare tutto quello che hai toccato oggi Nelle pubblicità Non hai ancora trovato il tuo hotel ideale? Arriva a Dovado E in poche semplici mosse Il gioco è fatto Aiutarti nella ricerca È quello che sa fare meglio Mettilo alla prova Hotel Dovado Dove cazzo mi ha portato sto sito? Nel Wyoming Ho speso mille euro per sto cesso Per sta stamberga Nelle pubblicità Il tuo family banker Vedolanum Affiancato dai nostri esperti Sa di cosa hai bisogno per proteggere te La tua casa Ed il tuo futuro Noi di Vedolanum Ti conosciamo E ti proteggiamo Banca Vedolanum Costruita intorno a te Ma come sarebbe a dire che devo aspettare ancora una settimana? Sono quattro mesi che sospettano questo cavolo di mutuo Di lì che cambiamo banca Senti guarda che se non trovo la risposta Entro una settimana giuro che cambio banca Brava E noi paghiamo Cosa crede? Che noi facciamo gratis? Da denunciare E da denunciare Ma sta scherzando? Brava Nelle pubblicità In una sfida per seguire le curve del viso Alcuni ci provano Altri Ci riescono Nuovo pirlette con tecnologia paintball Tuo a meno di un euro a settimana Pirlette Il meglio di un uomo Allora mi rifinisco un attimo la barba Cos'è? Uh abbiamo la pirlette Ottima Ma ce l'ha scritto 5 lame Taglio perfetto Taglio perfetto Ti credo Mi ha tagliato tutta la pelle Mi ha tagliato Poi vado all'ospedale Taglio perfetto Nelle pubblicità Una farcitura ricca e saporita Una base gustosa di prima qualità Un modo inimitabile di vivere la pizza Giuliana La vera pizza napoletana A Napoli così la fanno? Eh madonna Ti lamenti sempre Cerchi sempre il pelo nell'uovo La spada nella roccia O il pelo nell'uovo Lascia un commento Metti mi piace Cosa ti costa Perché sei capace La coppia che scoppia Se il video ti è piaciuto Lascia un commento E iscriviti al canale Tornate la coppia E la coppia che scoppia Sono noi come noi La vita di coppia Vissuta dall'erore La coppia che scoppia È un'esplosione Pirco da lì c'è dentro il nostro corio O di più O di più E la coppia che scoppia